I trovi, i trovi Non ci rosto dove non ci sono in giro Ah no? No Ma dove fai andare? Ah, fai passare Non si sa bene Non si sa bene Non si sa bene Ma dove fai andare? Ah, fai passare Ah, fai passare Non si sa bene Non si sa bene